So, 6 ore e mezzo era, 6 ore e mezzo non via Stella. Si gioca, è ora di giocare, è ora. E ora i Gampaci e Damparà. Ecco, è ora di I Zabiantoni. giochiamo, andiamo. Saluti a tutti e ringraziabili se con noi non sta via Stella e una giocare insieme e una cercare stasera i nostri sapiantoni. Due belle squadre, un pubblico magnifico stasera. E una giocare anche l'ufficio l'equipamento idraulico di Corsica, anche Jean-François Gondon, André Guastana e Pierre Tomasini. Salute. Salute. Tutto va bene? Piano piano. No. Qual è che mi dice due parole non sta l'ufficio l'equipamento idraulico di Corsica? È l'acqua per gli agricoltori e basta? No, ma No. che parelle, con tutti le no per tutto il mondo, perché che bevono, che si lavano, per i guardi, per tutto il mondo. Voilà, devo là per tutto il mondo. Ah, perché tout le monde pensa a voi, hein? Ah, ben, non, ben, l'office, non, c'est pour les agriculteurs. Non, No, basta. no, Ce n'è pas tutto il mondo. Per tutto il mondo, i meri e niente. E siete voi che rappresentate l'ufficio stasera per giocare. Siete pronti? Siamo pronti. E ti la gioca contro o anche una socio che conosco assai bene. La SAC Tour de Corse, anche il presidente Christian Lecca, Tony Fogacci e Guy Fiori, Poletti Sciacamana. E di sicuro che conosco questo socio Cristian, eh? Io appena, anniversario quest'anno, 60 anni la J'ai socio. 60 anni. È nata in 56. 56. Il primo giro di corsi si è fatto in 56 e è stato vinto da una squadra di donne. Thirion. Thirion. Madame Thirion e Madame Ferrier non sono la dauphine. Ce sont les femmes qui ont montré l'exemple. È là. così la fa. Per voir se si E donne ritrova. appassionate. I donne appassionati. Ecco, si ritrova il Giro di Corsica in un campionato di mondo. Dopo la creazione del campionato del mondo nel 1973, la prova del Giro di Corsa è stata iscritta nel calendrier del campionato del mondo. Bon, qualche anno è partito in Alsace, ma enfin, abbiamo scambiato Vegatel contro il Saucisse di Strasbourg. E sono voltati comunque. Ecco, giochiamo insieme. Ma sapete che nei Sapientoni abbiamo anche noi la nostra campione del mondo? Si chiama Patrizia Gadacega. Salute. Di un mondo no, eh? Bon, vabbè, d'accordo. Campiona di un mondo di Sapientoni. Ah, ecco. E me la giochiamo insieme. Allez, giochiamo. Allora, cominciamo ancora a raffica. J'ai à peine à come scaldare i pneus. On va chauffer un peu les pneus sur cette première manche. Hein. Voilà. Ou on réchauffe l'eau, hein, c'est comme vous voulez. Hein. Je n'ai pas tout le monde. Bon, et la scegli qualche sia che da parlare sarà... Bon, non, Pierre, pas au primo io. No, l'altri. Poni picchia, poni di... Bon, c'est ça, ma ce n'è uno che parla. Voilà, parlare io. E Christian, eh? Ma prima di tutto, ma va un test. Proviamo i fungi e cominciamo con l'ufficio. No, basta mica. Voilà. Voilà. Quelli è picchia. La SAC. E un cudo in mano. Un culo in mano. Voilà. Mais on ne lâche pas. Bene. Via Gianibè, un voglio sente in onda. Jean, j'ai appuyé avant, j'ai pas appuyé avant, ça s'allume pas. Hein? Ciapuglia a mezzo. Beh, a e assai mezzo. fuori. Dunque, parafica. E te la rispondi a 6 domande, ci vuole rispondere il più presto possibile. 6 domande, più o meno facili, se hai la buona risposta, pigliati 20 punti. Ecco, ci sei? Ci siamo. Allora, ora cominciare. E misi bare, che può essere assai semplice, ma dunque. Allora, ascoltate bene. È creata in 1922, che è come chiama a Cuppetta d'Oro. Cos'è? Créé en 1922, qu'est-ce que l'on appelle le bol d'or? La SAC. Una corsa di moto. Una compétition 24 motocicliste. 24 ore. C'est le bol d'or, ça marche, c'est une bonne réponse. No, di sicuro, a Cuppetta d'Oro, ma chi è? Bol d'or, babà. Allez, bon, parliamo di sport sempre, te.
cerchiamo un nome di una portivettiatia, è stata selezionata per i Giochi Olimpici di Rio, di portivetti. Qual è il capo? Priscilla Nieto. Priscilla Nieto. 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 Nieto, c'est la bonne réponse. Una terza domanda. Chi è il paese nascitorio di Wolfgang Amadeus Mozart? Vienne. Il paese, mica città. Ah, l'Autriche. L'Austrie. Chi femo, pigliamo mica. On prend, c'est la bonne réponse. Allez. On n'est mica Vienne, di Salzburg. Salzburg è morto il 27 gennaio 1756 in dea miseria come tanti artisti. L'ufficio, lì. Allez. Completate sul proverbio. Pane bernice. Baba. Pane vernice, a fare dei gas non se ne dice. Ecco, bravi. Ça y est, on décolle. Un'altra domanda. Chi è? Chi è il cognome di un canterino? Iggy Pop. Lo sappiamo anche io. Chi è il cognome? Iguane. L'iguane. Ouais. Oui. Ouais, c'est la bonne réponse. Allez, come si chiama? Usando chi protegge i pescatori. Erasme. Non si risponde. C'est la ZAC qui s'allume, donc In corso. Erasme Teramo. Teramo. C'est la bonne réponse, sans Teramo. Alors, faisons un bilan, un point sur les points. On est à 40 punti per l'ufficio, bravi. Ma per ora, un scratch è fatto dalla ZAC Corsicanco 80 punti. Ma è cosa ne scambiamo qua? Varia via. A varia via. A poco presso in francese, QCM, question à choix. Multiple. J'ai du mal, ils sont que deux à chaque fois. Hein. Multiple. Donc, una domanda. La faccio io e poi tre possibilità. Tre possibilità. Patrizia va la propone tre risposte possibili. Dunque, se rispondete bene, 20 punti, ma se vi sbagliate, 20 punti li facciamo e li regaliamo all'altra squadra. E ora cominciare. No, manca appena una domanda per squadra. Abbiamo cominciato anche l'ufficio, passa la prima domanda. Allora, ascoltate la domanda e poi dopo le proposte di Patrizia. E poi pigliate 20 secondi per riflettere. Qual è l'autore corso che ha scritto al principio del XX secolo un martirio di Santa Divota? Allora, tra Salvatore Viale, Giovan Pedro Lugiardi o allora Sebastiano Dalzetto. On cherche l'auteur corse qui a écrit au début du XXe siècle un martirio di Santa Divota. Salvatore Viale, Giovan Pedro Lugiardi o Sebastiano Dalzetto. Allora, diceremo a terza Sebastiano Alzetto. No, è mica risposta ora. Dirà Luciardi, Voilà. Dunque. Meno 20. Non è mica loro, sono i punti che ti hai perso. Allez, una domanda per la ZAC. Chi è a vesta di lumi per l'Abrei? Allora, a vesta di lumi per l'Ebrei seria o Pessah, o Purim, o allora l'Hanouka. Pour les Juifs, comment s'appelle la fête des Lumières? Pessah, Purim ou Hanouka? Les Juifs. A vesta di lumi. Risposte come so? Pessah, mi pare che lo si pronunci così, Purim o Hanouka. Purim. Purim. No, non è mica Purim. Nemica Purim. Purim dia strafari. Non so se fine tra se lui e veste Pessah e Purim ce n'è una che festidiedia, dunque una vittoria infine contro i greci
Pessa e Pasqua, e Purim di una vittoria d'una mia giudea contro i greci, Hanukkah di avesta i lumi. Ecco, mi sembra che si dice Hanukkah. O forse Hanukkah, non so mica, non parlo mica ebreo, disgraziosamente. Manche io. Allez, per ora siamo gli stessi. Terza domanda, all'ufficio. Bon, è possibile, vi dico. Qual è l'autore di Aseria? Harry Potter, tra. Di Aseria, Aseria. Dunque, tra J.K. Rowling, Dan Brown o, Oling. regarde, Kipling. Oling. Oling. Oling? Hai un'idea? Saresti la prima risposta. Oling. J.K. Rowling, Patrizia? E di risposta una. Bravi. Allez, l'ultima domanda di Savaria Via. Come si chiama un canto che principia così, ma mi risponde un po' su e vostre dolente chiaro. Allora, mamma risponde un po' su A e vostre dolente diame, seria o lamento di Gesù, a lettera mamma o a lettera Maria. Lettera mamma. Mamma risponde un po' su risposta buona. Bravi! Due squadre in piena forma, bravo. Allora, 60 punti per l'ufficio e 100 per la SAC Tour de Corse. Bravi, sempre in testa. Due belle squadre, non si trappola e una saluta, ci sono certi amici che passano in pubblico e poi stasera con noi c'è un associo, Fondal Corsica, une association qui regroupe 4 projets. On vous dit bonsoir, merci d'être là. L'écolieu Fondal, 5 écogîtes, une aire de camping, il y a de l'éco-volontariat, l'Ermitage Santa Lucia propice à la retraite. On se ressource. C'est ce qu'on fait tous les soirs. Et puis, il y a aussi l'objectif de la SCI de créer un écolieu en Haute-Corse. On vous applaudit. Merci d'être avec nous. Et puis, on va saluer aussi le charme et la beauté avec nous ce soir. La présence du comité Miss Ronde de Corse avec la présence également de Miss Ronde Corse 2016. Bonsoir. Se voi volete bene in pubblico, pas giocare con noi, andate pure in sito internet di sabiantoni.tv o in pagina di Facebook. E tempo ora di casca o mica in una trappola. Dunque a trappola, avete preparato le due squadre, avete preparato una trappola ai vostri avversari di stasera. Bon, se rispondete bene, pigliate 40 punti, ma se un risponde all'amica, l'autore di domanda chi piglia 20 punti. Donc gagnant-gagnant ou perdant-perdant. E ora cominciamo con l'ufficio. Avete preparato una domanda per la SAC Tour de Corse. Là, il y a du suspense. Sentite, il y a une tension qui monte sur le plateau. C'ha paura, mi? C'ha paura. E quand même, hein? E quand même, hein? E quand même, hein? Qual è che l'ha scritto? C'est André le coupable. Allora, ascoltate, e di André che vi dirà se è la buona risposta o no. Come si chiamava il segretario generale di Pasquale Paoli, nato in Belgudè in 1721? Non è mica nato io, Anch'io. Quoi 1721. Dai un'idea? Ambrosi. Signor La domanda Ambrosi. André. Non ne vengo più. E il s'en rappelle plus. On a juste un petit souci technique. Pietro Antonio Guelfuccio, chiamato buon film. Esiste entre i due. Dammi lui risposta, ma mi sembra sbagliato. Ecco, Guelfuccio Ambrosi. pigliate 20 punti. E Ambrosi Gualera allora? Ambrosi era di noi segretario di Paoli, mi pare, non so più esattamente. Anche io, mi domandate mica a me. Le figliolesi. Allora, la domanda di la SAC Tour de Corse. Anche di ispirazione. Guarda, e me la parla di
Di corsi di vittura. Ecco. Allora, ascoltate bene. In due sono i ponti genovesi di Ziglia e di Pianella. In due sono i ponti genovesi di Ziglia. Uno è stato fatto in 1797 e l'altro al XV secolo. Ziglia e Pianelli. Due isuri, no? Rispondite? Due isuri, Monte... Personne ne voyait. Mi ci vuole una risposta, per piacere. Nei due isuri, no? Allora, In Vigo, no? Sotto a Vigo. in Aspilonca, comune di Otta. Quasi, Ah bon? quasi. Quasi, À côté, quasi. on a- Quasi, quasi. Alors, la donne ou la donne pas? Non, c'est vous qui posez la question. Si può dare perché è veramente vicino. E Sotto sotto Monte Ah, Ritorno, no? Alors, Sono mica Da esatto. Otta, Vico, da Otta. moi je dis c'est très fair play. C'est très fair play. Vous leur accordez la bonne réponse, je dis c'est très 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 C'était fair play. difficile. C'était difficile. Noble joueur. Ambrose, quel- Bon, alors en régie ils me disent ouais mais nous on disait non, mais en même temps ceux qui posent la question disent oui, donc on dit oui. Allez voilà. Bon. Et Fat, 40 points. Merci. C'est bien. Donc du coup, ça relance. et du coup c'est très serré. Donc a sul momento qui hai avuto ragione di dare i punti o no? E Perché ti avete sempre 100 punti. Bravi. E la vostra generosità permette all'ufficio di pigliare 120 punti. Bravi. Ma tutto può scambiare un coup sciapacapo. Alors, au chapacato conoscete, c'est une énigme, 5 indices. Si vous trouvez ce que l'on cherche dès le premier indice, c'est 60 points. Et ensuite, 10 points de moins à chaque nouvel indice. Vemmo là un cuvadrizia, un'epoca di indizi, e ci permetterà di trovare un personaggio che non cerchiamo oggi. Non c'è bisogno di spicchietti per trovarlo, ma ci vuole la pena a matricolare. Allora, ascoltate il primo indizio. Babbo è nato in un centro di Corsica e non c'ha mai campato, ma ha giovato la mia vita intorniato a acqua. Oui, une montagne. Mon père est né dans le centre corse. Moi, j'y ai jamais vécu, mais je passe souvent ma vie entouré d'eau. Riflettite appena. C'était una proposta pulete, non si perde mica punti. Montecinto. È un personaggio, mica una montagna. Un personaggio, l'ha Allez, detto. secondo indizio. A me carriera è stata lanciata in 3 minuti e 9 secondi. Quando è un momento, basta trovare parole giuste per diventare un portabandiera di contestatari. Carrière qui a commencé en 3 minutes et 9 secondes. C'est bon, Tony? T'as detto una proposta. Oui. Ambrosi. E dai. E Lucitane, Ti è un parente o chi? vuole piazzare. Ambrosi di Castinetta. No, non è mica Eno. Aperitivo. Allez, un altro indizio per 40 punti. Volete fare una proposta? Giaffieri. Giaffieri. Già faire. Je suis sans voix, c'est pas ça. Allez, dunque un altro indizio. Ascoltate bene, erano gli anni 60 e all'epoca si misuravano i capelli. In da me canzone, Un cantatore. bulli un metro a Gionindo una gabbia, tanto ha risposto cantando capelli lunghi e corte per Magagnami. Alors, du côté de la ZAC, on a une proposition. Antoine Moraccio. Allez. Antoine Moraccioli, c'est la bonne réponse. Bravo.
Antoine, barigorda per certi che raiunto qui i capelli lunghi degli anni 70 a cantare e era stata colto proprio male. Dunque, cosa ha fatto dopo a una carriera di cantarino che è durata un certo tempo? Ha pigliato un mare e da poi ha fatto un giro di tutte le isole, faceva film e si è installato in Tahiti. E non ha mai più cambiato i camicia. Perché la Tenerife. Allez, 120 punti per l'ufficio, bravi. Ma la Zac ripassa in testa, 140 punti. Dunque, Emula conosce i nostri sapientoni di stasera dopo a gata cieca. Chaque bonne réponse, 10 points. Mais si on se trompe, 10 points enlevés, 10 points aux autres, bon, te capito. Gata cieca perché Emula Juganku, ce l'ha pugiato, ma non ce l'ha mica sbagliati. Allora, Emula Juga con la rete. Con la rete, Emula Juga con la rete. Emula ascolta ritagli di canzone. E per ora voglio il titolo e l'interprete. Allora, ascoltate bene, se siete sicuri, ce l'ha pugiato. Allez, ascoltiamo prima. Charles Laurent. On se calme. On se calme. Non si risponde. Dunque, avete appoggiato, mi dite. O mio Mulino, Charles Roch. Bonne réponse. Allez. Più forte. Più forte. Allez, suivant. À 2 pas du soleil, on cherche la lumière. Allez, l'ufficio. L'ufficio. Che cose? E c'è una risposta. Come sapete? E di Michele. E di Michele. Chi cantava chi? Chi cantava chi? Chevalier du Et au ciel, titre, Johnny Hallyday. C'est Johnny Hallyday. Ok, Johnny Hallyday, Johnny. attends, Chevalier du Si je peux me ciel. permettre, je joue avec eux. Voilà. pas du ciel. Ah, les chevaliers du ciel. Le Chevalier du ciel et dit Michel. Et non, les C'est pas Johnny ça. Hallyday. C'est pas ça. Faites attention, la prochaine fois, vous donnez la réponse, je la leur donne. Hein. Ah, non, c'était Johnny. Allez, on se concentre. On se concentre. Ascoltate. Oui. Allez. C'est mica di Michel. Non. Mica Johnny Hallyday. So giunto. Allora, l'ufficio. L'heure est grave, le moment est important. Questo è chiama inglese. Ecco, Bon. Un titolo. l'hanno detto. So non giunto. Sono giunto, ma... Il titolo so giunto. C'est la bonne réponse. Il disco esse. Chiama gli alesi, gueduglie badrise, si sentiano qui e oggi i bedru fondaci e di mai pesce. Canzone corsa. O no? Ascoltate. Allora, Abba è il titolo di... je sais pas. Non, non è mica il titolo. Give me a man after midnight. Avete perso per questa affare. Bon, allora, non voglio mica il titolo, voglio il titolo di un film. Titre de film à trouver avec cette chanson. Allora, Allora, il titolo del film è questa cosa, La fièvre du samedi soir. la fièvre du samedi soir. No. Più di que l'ha cantato, Ils viennent de le dire. Footloose, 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 footloose. Allez. La dernière. La gasoline avant que la mer ne vienne mourira. Titre du film. Ça. Non, chanson interprète. Ah oui. Zazie. Zazie, oui, le titre. Nanana, rue de la paix. Rue de la paix, c'est la bonne réponse.
Là, on est mauvais, là. On est mauvais, là. On est mauvais. Adieu per sui gonzi, eh? Donc, on se Canzoni, pose. Zemi. Tutto pure a scambiare, tutto pure a scambiare. Dunque, temo 130 punti per l'Uffizio. Bravi! E 160 per la Zacca Tour de Corse, i nostri sapientoni di stasera. C'est négatif. Bravi! La generosità ha pagato, allez, regali per tutto il mondo. Cu a Fnac d'Aiaccio i nostri vincitori hanno da Podesta, Santa Musica, fa belli regali e ledie. L'altri sanno da Gampa, cu i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bravi alla Zacca Tour de Corse, i nostri sapientoni di stasera. Ringrazia l'Uffizio idrolico di Corsica e noi ci ritroviamo da qui poco. Ciao Patrizia e ringraziamo il pubblico. Gigi, era un bello match. A presto! Allez, venez.